La torta mimosa al limone con crema al limone è una variante dal gusto fresco e delicato della classica torta mimosa che si realizza con pan di Spagna e crema diplomatica. La mia torta mimosa risulta inoltre essere meno grassa della classica, non contenendo panna o latte, ma solo una piccola quantità di burro nella crema. Nella ricetta non è previsto l'uso di coloranti, avrete dunque una torta dal colore giallo delicato. Se vi piacerà la videoricetta, lasciate un like. Grazie! Per preparare la crema al limone, in un pentolino riunire 150 g di zucchero, 3 tuorli d'uovo e lavorarli con la frusta a mano. Sempre sbattendo con la frusta il composto, aggiungere 750 ml di acqua, alternandoli a 20 g di farina e 90 g di fecola, che verranno incorporati piano piano che si va aggiungendo l'acqua. Addensare sul fuoco fino a raggiungere il bollore e sempre rigirando. A fuoco spento unire alla crema la scorza di un limone grattugiato, 6 cucchiai di succo di limone, 50 g di burro e un pizzico di sale. Amalgamare bene e lasciare raffreddare in una ciotola ben coperta con pellicola a contatto. Per realizzare il pan di Spagna, separare i tuorli dagli albumi. Utilizzeremo 3 uova, di cui sbatteremo i bianchi a neve ferma. E a parte i tuorli con 3 cucchiai di acqua bollente
finché questi saranno schiumosi. A questi ultimi aggiungere la buccia di un limone grattugiata e 75 g di zucchero e amalgamare bene con le fruste elettriche. Aggiungere poi anche gli albumi a neve e da questo punto in poi lavorare con una spatola in silicone con movimenti che vanno dal basso verso l'alto. Versiamo dentro altri 45 g di zucchero e poi piano piano anche 150 g di farina setacciata con 5 g di lievito, incorporandola man mano che la si aggiunge. Ottenuto un composto omogeneo, farlo ricadere in una teglia oleata e infarinata, preferibilmente a cerniera. Infornare a 180 gradi per circa mezz'ora o poco meno in forno preriscaldato statico nella parte centrale del forno. Non aprire il forno prima che siano trascorsi almeno 20-25 minuti e fare la prova a stecchino prima di sfornare. Lasciare intiepidire nello stampo e poi rimuoverlo da questo con delicatezza. Riprendere a questo punto la crema al limone e lavorarla con le fruste elettriche. Con un coltello ben tagliente rimuovere la parte esterna del pan di spagna ormai freddo sia ai lati che di sopra. Tagliare il pan di spagna con un coltello lungo e svuotare sia il disco superiore che quello inferiore di parte della sua mollica. Realizzare una bagna con acqua e zucchero aggiungendo se si vuole qualche goccia di limone e con essa inumidire uniformemente la base, ma senza esagerare. Versare sulla torta i 2/3 della crema.
richiudere con la calotta superiore e ammorbidire anch'essa con la bagna e poi con la rimanente crema rivestire tutta la torta aiutandosi con un coltello. Far aderire adesso tutti i cubetti di pan di Spagna alla torta. La torta mimosa al limone con crema al limone è così pronta. Lasciar riposare in frigo qualche ora prima di servirla.